Salve a tutti. Vorrei parlare, come mi è stato chiesto, ancora dell'astrale oscuro o astrale nero, che da alcuni è stato paragonato al diavolo, però è piuttosto diverso. L'astrale oscuro è, come ho detto, formato dalla mente e dall'anima degli uomini. Non ha niente di divino, di angelico, di demoniaco, eccetera, eccetera. Non è l'angelo caduto, questi sono miti. Voi dovete sapere che l'anima degli uomini forgia degli enti. Naturalmente, perché questo accada occorre che lo faccia per lunghi periodi e che questo ente venga mantenuto almeno da alcune persone, da un gruppo sostanzioso di persone. E l'anima umana ha due tendenze principali, una costruttiva e una distruttiva. Quella costruttiva forma l'astrale positivo, che cerca di aiutare gli esseri umani. Quella negativa forma la parte distruttiva. La ragione, come ho già detto, è che si forma attraverso le anime disperate che non capiscono che potrebbero, come si dice, vedere la luce, cioè acquisire coscienza e liberarsi dalla loro disperazione, e pertanto pensano che l'unica loro soddisfazione sia quella di far soffrire gli altri, per il principio di mal comune mezzo gaudio, che è pertinente anche ad alcuni esseri umani. Questo lo vediamo anche appunto in alcuni esseri umani, e per esempio l'abbiamo visto in Hitler, no? Muoia la Germania, purché muoiano tutti i tedeschi purché la Germania viva, che poi è in controsenso, perché se muoiono tutti i tedeschi la Germania dove sta? No? Cioè era per la distruzione, no? Il famoso film Parigi brucia, che poi derivava da una realtà, e cioè che effettivamente avrebbe voluto bruciare Parigi. Hitler, l'ordine sembra che fosse stato dato davvero, cioè o vinco, o lo possiedo, o lo distruggo, che è la stessa motivazione che fa sì che degli uomini che amano molto, fra virgolette, delle donne, il momento in cui queste le tradiscono, loro le uccidono, perché se non le possiedono loro non le deve possedere nessun altro, perché sono posseduti a loro volta dall'astrale negativo. Non è che tutti quelli che uccidono sono una emanazione dell'astrale negativo, non confondiamoci le idee. Ci sono persone che hanno commesso delitti e che hanno però un fondo anche di grande bontà, che sono stati un po' indotti dalla situazione. Dunque, l'astrale negativo, come diceva Plutarco, è formato dagli uomini. Come lo diceva Plutarco? Plutarco diceva una frase che gli altri non riuscivano a capire, ed era: gli uomini sono più potenti degli dei, perché gli uomini possono creare gli dei, ma gli dei non possono creare gli uomini. In effetti gli dei erano degli enti creati dagli uomini e non potevano creare nulla, però potevano agire così come l'ente dell'astrale positivo e così come l'ente dell'astrale negativo. A volte ci sono persone che chiamano angeli l'apporto, che configurano come angeli l'astrale positivo, nel senso di un aiuto benefico che viene dato a volte alle persone, e
più o meno il significato è quello, cioè ci sono delle persone, delle entità, non delle persone, delle entità che si preoccupano di noi, che hanno determinate simpatie dovute a certe similarità o dovute ad altri fattori che adesso non sto qui ad elencare, anche perché magari neanche io li conosco tutti, e che fa sì che agli umani spesso e volentieri vengono dati degli aiuti di cui gli umani non sempre si accorgono, ma grande è anche l'apporto dell'astrale negativo. Come si manifesta l'astrale negativo? L'astrale negativo si manifesta spessissimo spingendo le persone alla follia, perché se le persone sono folli ed hanno un animo non del tutto positivo, possono mangiarsele, perché il fine dell'astrale negativo è mangiarsi le anime e trasformarle in se stessa, cioè l'astrale negativo. E tutto questo può riuscire anche facendo impazzire le persone, perché la follia porta alla distruzione della coscienza, e quando si è distrutta la coscienza resta solo una mente folle, e da lì l'astrale può possedere tutto. Per questo io ho detto: fate attenzione allo spirito di sacrificio, perché può perdervi. E lo spirito di sacrificio, specie fatte per degli ideali, o sì, per degli ideali, cioè dei principi o religiosi, soprattutto religiosi, ma anche politici a volte, eccetera, eccetera, facilmente sono creazioni dell'astrale negativo. Un astrale negativo che crea martiri è facilissimo. No? Li porta alla disperazione, vedono che tutto è finito, che loro non hanno più un'anima da salvare, si suicidano o si fanno uccidere e l'astrale se li pappa. L'astrale negativo non è da confondere col diavolo, perché il diavolo nel suo aspetto mitico, perché è un mito, è quello che si rivolta a Dio. All'astrale Dio non lo conosce per niente, non gli frega niente, non sa chi è, non lo riconosce, sa che non c'è, eccetera, eccetera. Sa benissimo quello che c'è. L'astrale negativo cerca di fregare la gente all'astrale positivo, questo sì. E quindi tutto ciò che usa è per astuzia, perché è astuto. C'è una frase del Cristo, il quale dice, non mi ricordo in quale Vangelo, dice che il diavolo è più astuto di suo padre. Chi è il padre del diavolo? È l'uomo, se l'ha inventato lui. Certo non è Dio, non l'ha creato Dio, e non potrebbe essere più astuto di Dio se Dio esistesse, no? È chiaro che allude all'uomo, perché Gesù certe cosine le aveva capite, non tutte, ma molte le aveva capite, ed era indubbiamente un uomo di grande levatura morale e di grande ampiezza mentale, che poi, poverino, ha fatto una fine assurda, come spesso accade, e lì c'è di mezzo l'astrale negativo. E poi è stato sfruttato come vittima, come figlio di Dio, come cosa per una via di potere, ma questa è un'altra storia. E al diavolo interessa che ci si ribelli a Dio, che si violino le regole di Dio. L'astrale non c'ha Dio, non gliene frega niente che violino le regole, che non gliene frega proprio niente. L'importante è mangiarsi la persona, cioè trasformarla in se stesso, togliergli la coscienza e metterla a far parte dell'astrale negativo. E per questo può usare qualsiasi mezzo. A volte incute paura, a volte incute disperazione,
a volte tira a fregare e fa impazzire, perché è molto astuto. È molto astuto finché non viene snidato, perché se viene snidato capisce che non ce la può fare la pianta di fare queste cose ignobili, e a volte sembra diventare, quando sta perdendo sembra addirittura puerile, perché riprova in maniera quasi infantile e poi molla quando capisce che non ce la fa. L'astrale negativo non ha quindi una morale né è immorale, non gliene frega niente semplicemente della morale, gli frega solo di prendere gli uomini. E l'astrale negativo, quello che è importante, passa attraverso la mente condizionata e attraverso questo frega le persone. Qualcuno ha detto che non è possibile che l'anima venga distrutta. Ci sono degli uomini che distruggono la loro anima in vita, ci sono uomini che la distruggono in morte nel confronto con l'astrale, perché perdono. E ci sono persone che si vede in faccia che hanno distrutto la loro anima, perché hanno un viso assolutamente fisso, immobile e privo assolutamente di emozioni. Lì l'anima è stata distrutta con prevalenza enorme della mente. Spesso sono persone che sono riuscite ad avere una carriera straordinaria e a diventare grandi personaggi importanti, pieni di potere, di soldi, eccetera, eccetera. Però, avendo tutto elaborato attraverso la mente, piano piano hanno distrutto l'anima. E quando l'anima viene distrutta, la creatura diventa preda dell'astrale nero. Attenzione! Non si diventa preda dell'astrale perché si è arrabbiati, perché si è furiosi, perché hanno, non so, quelli che sono arrabbiati con i genitori, con gli amici, con i parenti, la rabbia non è un fattore di astrale. La rabbia non capita sicuramente aiuta l'astrale negativo. Scusate un attimo. Scusate, dicevo, per non essere preda dell'astrale negativo è necessario avere coscienza, ovvero ampliare la propria coscienza. Ampliare la propria coscienza si fa demolendo gli schemi mentali, che è come si fa? Io sto parlando per questo, per dare un aiuto, più di questo non si può fare, o almeno io non sono in grado di fare altro per il momento. E questo fa sì che posso dare un'idea di ciò che, dei condizionamenti che abbiamo, perché se noi ci rendiamo conto di avere dei condizionamenti, sicuramente la nostra struttura interna si mobilita per far sì che questi condizionamenti vengano meno. Cioè tutte le cose inerenti a noi si mobilitano, cioè c'è una mobilitazione del mondo interiore, ovvero dell'anima, che interviene quando capisce che certe cose sono false, non sono vere e quindi la ledono. E allora si trasforma, lavora dentro. Attenzione che per combattere questa situazione di astrale negativo non è necessario di essere forti nel senso di essere combattivi, è necessario un certo coraggio, questo sì, ma solo in determinate situazioni, alla fine sì occorre il coraggio, ma prima occorre una determinazione. E la determinazione non è esente da fragilità, cioè noi abbiamo molta paura della nostra fragilità, sì che la occultiamo mentalmente. Noi le nostre parti fragili spesso le occultiamo perché non le accettiamo
e non le accettiamo perché se l'accettassimo da bambini non riusciremo ad andare avanti, e quindi è una difesa positiva. Le difese occorrono e vanno rispettate. Però diventando adulti noi possiamo eliminare queste difese, perché da positive che erano diventano addirittura ingombranti, negative, di ostacolo. La fragilità è una cosa importante perché la parte nostra bambina è fragile, ed è fragile non solo perché è piccola e non si sa difendere, ma perché è sensibile. E la sensibilità è la capacità di sentire, per cui è una cosa che va cercata e mantenuta. Non bisogna aver paura di essere fragili. Ma io non ce la faccio, benissimo, fai quello che puoi. Io non ce la faccio ad affrontare questa persona, va benissimo. Questo non è un vero ostacolo, non l'affronti. La eviti, se puoi. L'importante è che lo sai dentro. Io non ce la faccio a ribellarmi a mio marito, a mia moglie, al capo ufficio, a chi mi sfrutta, a chi mi... Va bene, non è questo il vero ostacolo, l'importante è riconoscerlo, perché se lo riconosciamo si mette in moto un sistema di tipo un po' rivoluzionario, ma che non va a combattere l'esterno, ma l'interno, cioè che cerca di liberarci dai genitori interiori. Perché se noi ci liberiamo dai genitori interiori, noi non abbiamo più paura del mondo. Noi non siamo più influenzati dagli altri. Se la ragazza che ha avuto un padre violento riesce a capire fino in fondo quanto il padre sia stato nefasto e violento, la smette di cercarsi ragazzi violenti e si cerca ragazzi migliori. E guardate che le donne che si cercano mariti violenti è perché hanno avuto un padre violento. Questa è la legge, non si sfugge. Sicuramente in molti casi non se lo ricorda, in altri casi invece lo ricorda perché la cosa è stata un po' perpetua. Però è così. Allora, quando abbiamo avuto un genitore, può essere anche la madre ovviamente, quando abbiamo avuto un genitore violento, noi tendiamo a incontrare un partner violento che però questa volta diventi buono, cosa che non succede mai ovviamente, perché quello è violento. Noi lo scegliamo proprio perché è violento. Quindi la fragilità non è di ostacolo alla coscienza, anzi, quello che è di ostacolo alla coscienza è la copertura, cioè coprire le cose che accadono dentro di noi. È il negare che abbiamo dei genitori interiori, è il negare che abbiamo dei genitori che ci comandano dall'interno, che ci dettano legge, è il crederci liberi quando non lo siamo. È l'accettare supinamente tutto ciò che ci viene detto. Per cui abbiamo la religione che ci viene raccontata, per cui a seconda della nazione in cui siamo nati noi crediamo ad una certa religione. Di per sé è assolutamente irrazionale. Una delle prime cose che ci dovremmo domandare è: perché io sono cristiano, perché io sono musulmano, perché sono nato in una zona dove tutti sono così e quindi questo mi hanno raccontato e io questo ho creduto, però so che se fossi nata in Cina avrei un'altra religione. E magari sarei shintoista oppure sarei buddista, eccetera, eccetera. Quindi
la persona che vuole liberarsi degli schemi mentali deve avere il coraggio di farsi domande. La paura di farsi queste domande è: se mi faccio questa domanda mi crolla il mondo della protezione. Se cade questa protezione della religione, io non ne ho altre, magari però trovo delle protezioni vere. È un po' come la ragazza che dice: se io lascio questo marito che mi picchia, che mi vuole male, io non ne trovo un altro che mi protegga. Invece ne trova un altro, lo trova proprio se molla quello. Cioè, se lei pensa che sia ingiusto essere maltrattata. E molte persone criticano le ragazze che si cercano i mascalzoni, purtroppo senza capire. E questo succede anche agli uomini, solo che è più raramente, perché l'uomo ha dalla sua la forza fisica, ma ci sono uomini che si fanno maltrattare dalle donne. Quindi, per tornare al discorso, l'astrale negativo è piuttosto intelligente e astuto e a volte parla con voce melenza. Io ho assistito più di una volta a persone che stavano diventando preda dell'astrale e ho visto le trasformazioni. E avevano quella che clinicamente si chiama una parentesi psicotica, ma erano estremamente astuti, perché spesso facevano finta di non esserlo, facevano finta di avere capito e di voler cambiare addirittura, quando vedevano che l'altro aveva capito il loro gioco. E l'esorcista che vuole esorcizzarli fa del tutto il loro gioco, a cui si prestano molto volentieri e fingono anche che lui ci è riuscito, perché l'astrale negativo è invincibile. È una forza sovrumana, nessuno la può vincere. L'unica cosa che si può fare è non dargli più l'occasione di entrare nella nostra mente, e nessuno lo può fare per un altro. Io ti ordino, ma che ordini? Ma chi fa queste cose non ha mai avuto contatto con l'astrale negativo. Basta una volta averne avuto un contatto che si capisce cos'è. Ricordo fra l'altro mi sembra che l'ho già detto, un monsignore che venne intervistato in televisione, il quale disse: io ho visto il diavolo una volta, sono stato toccato di notte dal diavolo, mi sono svegliata, dice: è una cosa che non vorrei, preferirei perdere un braccio, questo mi sembra un po' esagerato, ma comunque, piuttosto che essere toccato di nuovo. Diciamo che è un'esperienza effettivamente tremenda, quello di essere toccati direttamente dall'astrale negativo. Lui si doveva chiedere perché veniva attaccato dall'astrale negativo o dal diavolo, che dir si vuole. Perché l'astrale entra attraverso una, come potrei chiamare, una illusione mentale. Noi ci illudiamo di alcune cose, scusatemi di nuovo. Allora, riprendiamo. Dunque, avevo citato questa frase di Gesù Cristo che dice: il diavolo è mentitore come suo padre, e suo padre chiaramente è l'uomo, no? Perché è l'uomo che lo crea senza saperlo. Ed è mentitore, è vero. Spesso per attirare le anime le illude. Quando non può atterrirle o spaventarle, farle cadere nella disperazione, le illude
e le fa cadere nell'errore per dargli poi una disillusione più grande, per staccare dalla realtà e portarle nel mondo dell'irrealtà, dove piano piano entrano in psicosi, perché allora se li mangia, perché se sono staccati completamente può farne ciò che vuole. E a loro volta alcuni di questi diventano preda dell'astrale che li manovra. Ora, raccontare questo è molto pericoloso, io me ne rendo conto e non racconto tutto, cerco di dosare molto le cose, però se la gente sapesse quanto è astuto e mentitore l'astrale, si difenderebbe molto meglio. Una delle difese, delle offese direi, dell'astrale è quella dell'esorcismo, dove l'astrale fa delle scene apocalittiche. Io li ho conosciuti parecchi, di quelli totalmente posseduti dall'astrale. Tanto è vero che quando vedevo delle persone che erano preda, eccetera, alla fine della seduta gli dicevo: salutami l'astrale, perché loro percepiscono, per fargli capire che l'avevo capiti, insomma, no? E fanno finta di essersi convertiti, o fanno finta di essere preda di chissà che cosa, poi fanno finta di essere convertiti, di essersi sganciati per le omelie, le preghiere del prete, di modo che il prete ci casca piano piano e alla fine anche lui si riduce al lumicino, e ingannano i parenti, le persone, eccetera, eccetera. Fanno finta coi parenti di essere guariti quando non lo sono, ma c'è un modo in cui ve ne accorgete, ed è che sono melliflui. Sono piuttosto melliflui e sono pronti a riconoscere i loro errori, eccetera, eccetera. Ora, ci sono dei medici intelligenti che capiscono, loro comprendono a livello di follia tutto ciò, non a livello di astrale, no? Però ti dicono: state attenti, perché il paziente psicotico, tende a fregarvi, ve lo sa, cioè, perché in fondo è astuto, eccetera, eccetera. Ora, tutto quello che può fare l'astrale negativo può essere vanificato semplicemente non dandogli retta. Non c'è da fare preghiere, non c'è da fare esorcismi, non c'è da fare cavolate, semplicemente non lasciandosi abbindolare. E per non farli entrare bisogna demolire la mente condizionata. E tutti noi siamo affogati nel mare magnum, in quello che gli antichi chiamavano il mare magnum, cioè il grande mare astrale, positivo o negativo. E molta gente sta nel mare magnum negativo. Veniva a volte simboleggiato con il drago doppio, il drago con le ali e il drago senza ali, e naturalmente veniva da alcuni che erano l'uroboro, no? Perché noi stiamo dentro questo mare magnum, noi ci stiamo dentro all'astrale, nessuno ne è fuori, a meno che non ha demolito tutta la mente condizionata. E l'uroboro è stato scambiato per il mondo della madre, perché il figlio soggiace alla madre. È qualcosa di molto diverso, altro che la madre. È vero che la caduta della mente comporta il distacco dai genitori, ma non è il distacco perché uno se ne va e non se li fila più. Se ne va e non se li fila più se sono stati genitori negativi. Se sono stati genitori positivi, l'affetto rimane,
pur comprendendo le loro imperfezioni, le loro cose, perché i genitori perfetti non esistono ovviamente, eppure loro poveretti sono stati figli. E l'Uroboro è il mondo dei condizionamenti e quindi il mondo dell'astrale, positivo o negativo. In realtà quello che condiziona è il negativo, ovviamente, perché il positivo, se è veramente positivo, cerca una cosa sola, la consapevolezza. Il resto è mistificazione, sono giochi dell'astrale negativo. Il martirio sono giochi dell'astrale negativo. Nessuna entità benefica vorrebbe che i suoi figli o i suoi protetti venissero ammazzati o torturati. È semplicissimo se vi pensate. Noi difenderemmo anche il nostro gatto, il nostro cane, il nostro uccellino, i nostri vicini, i bambini, non ne parliamo, nostri o non nostri. Come può un'entità positiva desiderare che i suoi figli si immolino? Deve essere un astrale pessimo, negativo, ovviamente, no? Voglio dire, basta un livello di razionalità per capirlo, però noi non siamo razionali. Di fronte alla fede noi abbiamo paura, di fronte ai genitori noi non tradiamo perché temiamo di tradire, di perdere la protezione verso gli stessi genitori cattivi. Noi a Dio chiediamo di guardarci da Lui, ovvero lo chiediamo alla Madonna, la Madonna intercede, perché Dio è cattivo, è vendicativo. Io sono un Dio vendicativo, lo dice, è un Dio geloso, vendicativo. E che Dio è? Peggio degli uomini. L'astrale negativo è mentitore. Naturalmente dire questo fa sì che persone che non hanno un grande equilibrio possano vedere l'astrale dappertutto e immaginare di essere sempre ossessionati. In genere sono quegli stessi che pensano che la vicina gli fa le fatture, che loro hanno la fattura, eccetera, eccetera. Perché le cose gli vanno male, perché l'uomo l'ha lasciata e quindi se non ci fosse stata la fattura non l'avrebbe lasciata, eccetera, eccetera. Naturalmente non è vero. Perché è vero che in certi casi l'astrale può inserirsi in una persona e fargli dire delle cose o fargli fare delle cose, però come la persona rientra in sé, quelle cose le smentisce, a meno che non sia una creatura del tutto preda dell'astrale. Ma in genere si vedono, perché sono lo spettacolo, si vede che sono pazzi furiosi, insomma, sono crudeli. E quindi il fatto è che finché siamo riparati dalla mente, l'astrale non fa mai attacchi pesanti, perché tanto sa che poi alla fine qualcosa può provare per prenderci. Quando stiamo liberandoci, l'astrale fa degli attacchi pesanti. E conosco parecchie persone che potrebbero testimoniarlo. E non ci sono né preghiere né talismani né cose varie, a meno che i talismani funzionano se uno in quello mette le sue energie, non so come dire, perché allora in quello c'è io la mia volontà di ostacolare questa cosa, me la disegno o la incido o la metto su una pietra, su un'incisore, su una cosa, benissimo, quella me lo rimanda e mi dà forza, va bene, no? Ma solo in questo senso. La magia non è la bacchetta magica, l'insieme delle formule, se conosco le formule funziona, se no non funziona, non è questo. La magia è uno stato dell'essere. È lo stato primigenio dell'essere.
e se non si torna allo stato primigenio non si capisce cos'è la magia. Ripeto, ci sono persone che hanno doti indipendentemente dal loro livello di evoluzione. È tanto indipendente dal loro livello di evoluzione che alcuni si dedicano alla magia positiva ed altri a quella negativa. Ok, ma di questo poi parleremo ancora. Un saluto a tutti.